Facciamo una cosa, Mario. Abbiamo il plaget di Leonardo Ippolito. Prima ancora di cantare, e vogliamo così improvvisare un'intervista. Ormai sono tanti anni che tu canti, ma secondo te la canzone napoletana ha ancora un qualche cosa da dire attraverso gli autori e attraverso i cantanti? Certamente, la canzone napoletana è immortale. Io penso che finirà il mondo, ma non la canzone napoletana, perché è rappresentata da tanti grandi poeti e compositori che non può morire mai. E per un uomo di successo, diciamo, che ha raggiunto anche una... non lo vorrei dire perché non vorrei entrare nei tuoi fatti, però ha anche una condizione economica ragguardevole. Che cos'è che spinge ancora un uomo della canzone a presentarsi sempre al pubblico non avendo più 20 anni, non essendo vecchi chiaramente, ma non avendo più quell'entusiasmo di 20 anni? C'è ancora entusiasmo? Non è vero, io penso che il cantante nasce con una grande malattia, quella della canzone. Praticamente io, che sono uno degli ultimi di quei grandi che sono stati della canzone napoletana, ad avere questa malattia per la canzone per la quale non mi passa mai, insomma, ed ecco perché sono qui stasera ed ecco perché faccio ancora il cantante e cercherò di farlo fino a quando Dio mi darà la forza, insomma. Generalmente si dice canzone classica, ma per canzone classica Mario Trevi che cosa intende? La canzone classica per me è quando una canzone arriva al successo. Guardi che tu stasera mi stai facendo delle domande, mi stai cercando... No, non so se sei un cattivo o un bravo nei miei riguardi. no. Vi giuro che non è stato detto niente e provato niente. Il signor De Novellis mi sta provando per vedere se sto un po'... Non è vero, non so io, perché Leonardo Ippolito di là mi ha fatto facci qualche domanda. Allora è chiaro, è d'obbligo che... Dunque, ho capito benissimo. la canzone classica napoletana è quando si arriva al successo. Non so, una canzone napoletana, quando arriva al successo, che la cantano tutti, questo è un classico, insomma. Cioè la gente canta la canzone perché è una canzone popolare e per cui diventa classica, insomma. E siamo d'accordo, perché non me l'aspettavo da Mario Trevi, certamente, ma da qualcuno poteva dire la canzone classica è quella che ha scritto Di Giacomo. Non è chiaramente, vero, non è perché vero. ha dato dignità Tanto di di lingua. cappello a Di Giacomo, ma io non sottovaluterei nemmeno al maestro Edoardo Alfieri stasera qui, che in suo onore io canterò una canzone stasera che tu dirai il nome, non voglio adesso toglierti il piacere di annunciare. Io sono d'accordo che io sono convinto di una cosa, e poi mi fai cantare queste due canzoni, se no mi fai perdere la grinta. Cioè io voglio dire questo, che secondo me il grande Di Giacomo, come Ferdinando Russo, come Bovio, eccetera, sono degli autori e dei compositori rispettabilissimi, perché sono quelli che hanno veramente fatto capire la canzone nel mondo. Però io non sottovaluterei né Alfieri, né Cioffi, Pisano, Rentine, Mazzoc, Vian, eccetera, Bonacura, Acampora, Rossetti, Mallio, eccetera, eccetera, che hanno fatto cantare le canzoni napoletane negli anni 50 fino a questo momento, insomma, in tutto il mondo. Allora, intanto che Mario Trevi si avvicina alla postazione per essere accompagnato dal maestro Edoardo Alfieri, io dirò che egli canterà questa canzone. Ciao Mario. Pur di conquistare il cuore di lei, il protagonista di questa canzone è disposto a farsi pescatore, è disponibile per tante cose pur di avere l'amore di lei. La canzone si intitola Piscaturel, versi di Gigi Pisano, musica di Edoardo Alfieri, edizione La Canzonetta 1956. Accompagnata al piano dall'autore di questa canzone, cioè il maestro Edoardo Alfieri, canta Mario Trevi. Questo occhiolino stavo che la rossa come fuoco, si nata in terra rene margellino e tiene sentimenti la regina e pure tengo
Piscatorello, ma faccia pescatore, pa m'arrubba sto cor. Non c'era che tesoro, non c'era che ricchezza, ma basta una barca, ma basta una rete. C'era dinda starezza che tira mare lo giorno che sto troverai sto cor e pigliatillo e bella da partire non mi faccio soffrire dormendo appena tu sei per me padrona innamorata e son cosciava tu per tutta la vita. Piscatorello, ma faccia pescatore, pa m'arrubba sto cor. Non c'era che tesoro, non c'era che ricchezza, ma basta una barca, ma basta una rete. Non c'era che tesoro, non c'era che ricchezza, ma basta una barca, l'azzurra d'oceano e l'amore con te. Sfogo sentimentale di un uomo che soffre per la noncuranza della donna amata. Per tutti tu ti chiami Maria, ma per me sei come una catena. Mai una parola d'affetto, mai un gesto di tenerezza da parte tua. Catena, versi di Gennaro Santoro, musica di Giuseppe Rossetti, edizione Gesa 1949, accompagnato sempre al piano dal maestro Edoardo Alfieri, canta Mario Trevi. Non mi va bene e dimmi come mi può dire tu sei guaglione l'amore non lo può capire che già fa per me destino per st'occhio bella tanta già soffrire per me tu sei catena, ballata sei Maria, libera da vita mia, Maria Maria per te. Tu non mi dici mai, mai la
tu canta e ride e mi tormenta la gioventù. Io me ne moro, ma sempre stesso resta tu. Mamma chi agna tutto l'ora, mi dice figlio non la pensa più. Per me tu sei catena, per là tu sei Maria, liberta vita mia, Maria Maria per te. Tu non mi dici mai, mai una parola, dimmi una volta sola, ti voglio bene e poi fammi morire. Ti voglio bene e poi fammi